E' emocionante, no? Grazie, continuo a dire sei forte Niente, sono gli ultimi due pezzi, lo so pervi faccio sempre questa uscita, questa entrata Mi abbasso, la fai io, grazie E voglio dedicarvi perché è l'unico modo che ho per direvi quanto a mio modo vi amo, quanto farei di tutto per voi Anche se ho 25 anni quasi E vi ringrazio per tutto l'amore E che devo dire, basta insomma, viangervano, bucevano, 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 bucevano con bossoletti Grazie Andiamo, cantiamo? Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.